Papà! Buon compleanno! Tanti auguri a te! Ti voglio bene. Anch'io. Papà, ho avuto un incubo. Mamma, mamma! Juan. I mostri sono vigliacchi. Quando tu reagisci, loro scappano. Non questo. Questo che tesoro? Dimmelo. Mia. Che hai? Che c'è? È qui. È qui dentro. Scappa! Che succede? Dì un'occhiata a questo. Non c'è nessun intruso, John. È ridicolo. Lui era lì. Tu c'eri, diglielo. Avanti. Pari. Diglielo! Io non ho visto niente. Mia, reagisci. Papà! Debi farlo. Debi farlo. Debi farlo. Di più. Di più. Di più. Dì.